Il mare cancella e la marea nasconde Sai cos'è bello qui? Le orme sulla sabbia restano lì Ma domani non ci sarà più niente Il mare cancella e la marea nasconde E' come se non fossimo mai esistiti Se c'è un luogo in cui puoi non pensare a nulla è qui Non è più terra, non è ancora mare E' il tempo, il tempo che passa e basta Mi chiamo Tarcigio Semprini ed ho 77 anni Sono nato e cresciuto a Rimini Da quasi 30 anni faccio il bagnino Credo sia il più bel lavoro che potessi fare Stare a contatto con la persona Il sole che ti riscalda la pelle Il rumore delle onde che si infrangono sulla spiaggia Da qualche anno mi sono ritirato E lo stabilimento lo gestiscono due delle mie figlie Con le loro famiglie Se continuo a venire qui tutti i giorni Perché non riesco a starci lontano A questo punto della mia vita Posso ritenermi molto soddisfatto Ho una moglie bellissima Tre figlie che adoro E sette nipoti fantastici Su questa parete ci sono dei ricordi di una vita Personaggi famosi che sono passati di qui I ricordi belli sono anche quelli con la famiglia unita Tutte le figlie, i generi, i nipoti Cene di pesce Vino Sangiovese che faccio io Ora che sono in pensione Le mie giornate dovrebbero essere più tranquille Ma non riesco a stare con le mani in mano Così do una mano al bar sulla spiaggia dei miei nipoti Non vado in palestra Non vado a fare corse sui marciapiedi come fanno tanti La mia ginastica si svolge in una sala da ballo Mi piace la musica E mi piacciono le donne sotto i 50 anni Wazer, mazurka, tango, cia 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 Non è un problema Ballo un po' di tutto Adesso vado a mio nipote Che lì si balla fino alle 3 Non è finita qui la serata Spesso vado anche dal mio nipote Che organizza delle feste Nella sabbia naturalmente C'è un bar in spiaggia Poi ho fatto un cubo Perché ho visto che ballavano sulle sedie Adesso si salgono sopra in 4 o 5 E lì è musica moderna Ci va fino a notte fonda Adoro stare in mezzo ai giovani Fanno restare giovani anche a me Adoro stare in mezzo ai giovani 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 La vita si ascolta così Come le onde del mare Le onde montano Crescono Cambiano le cose Poi tutto torna come prima Ma non è più la stessa cosa Allora stare in mezzo ai giovani Dio